diamo sempre il benvenuto ai fratelli, agli amati che fanno parte integrale di questa casa, di questa famiglia Fonte di Vita. Sempre un piacere condividere con voi insieme nello stesso spirito, con lo stesso cuore e con lo stesso riconoscimento, perché siamo tutti riconoscenti della grazia del Signore. Ciò che siamo è grazie a Lui. Sì? Condividiamo questo dono della vita eterna, della salvezza, della grazia, il dono dello Spirito. Condividiamo, abbiamo lo stesso Spirito. Diamo il benvenuto anche ai fratelli, cari fratelli e amici che seguono anche attraverso internet, fratelli che fedelmente seguono la scrittura, la parola e sappiamo che tanti si aggiungono e questo ci fa piacere che uno può condividere con loro la parola di Dio. Il Signore pregavo e dicevo, Signore, cosa devo dire ai fratelli, alla casa, cosa hanno bisogno, cosa abbiamo bisogno. Mi metteva il Signore nel cuore di condividere questa scrittura di Marco capitolo 11, versetto 22, che parla della fede. Sì? Meraviglioso. Oggi, mentre lo davamo al Signore, si parlava, Martina parlava di quella scrittura così importante, di croniche del re Iosafat, che lui ha detto due cose importantissime. Diceva di temere il Signore, sì? E di credere ai profeti del Signore, evidentemente, no? E attraverso la lode il Signore ha sconfitto due eserciti, i Moabiti e gli Edomiti, credo che erano, e un altro esercito ancora che stavano minacciando Giuda. Sì? Se noi dobbiamo temere il Signore, rispettare, sì, la parola che viene del Signore attraverso i servitori, i profeti, e la lode, l'adorazione come strumento potente, sì, dove viene invocato il nome del Signore. E adesso aggiungiamo un altro elemento importantissimo che è la fede. Sì? Ora, una cosa non toglie l'altra. Nell'antico patto, sì, vediamo questo consiglio di temere il Signore, e noi dobbiamo temere il Signore anche in questa dispensazione. Avete in chiaro la importanza delle dispensazioni? Si capisce in quale dispensazione siamo? Nella grazia. Ecco, è chiaro per voi? Deve essere chiaro. Deve essere chiaro che noi siamo nella dispensazione della grazia, perché se uno non capisce questo c'è il pericolo che qualcuno ci voglia trascinare, sì, alla legge mosaica e tornare ai rudimenti che Gesù è venuto a abolire sulla croce, secondo Efesini. Entonces dico che è importante per noi riconoscere in che tempo ci troviamo, qual è la nostra dispensazione. La dispensazione nostra è la grazia, non è la legge mosaica. Semplicemente questo. Poi vi spiego, se volete, perché altrimenti è un tema molto interessante, siccome in internet ci sono tante risorse, almeno in spagnolo parlo io, dove si invita ai cristiani a tornare alla Torah, come dicendo, lascia il cristianesimo e viene la legge. E bisogna fare attenzione perché non possiamo, come diceva l'Apostolo Paolo ai Galati, iniziare dallo Spirito e finire per la carne. Bueno, questo argomento magari lo tocchiamo in profondità un altro momento. Oggi parliamo della fede, ma volevo capire se per voi è chiaro in che dispensazione ci troviamo. Sì? Siamo nella grazia, però abbracciamo tutto il consiglio di Dio. Sì? Non è che noi viviamo soltanto dal Nuovo Testamento,
dell'antico patto. No, è importante il nuovo patto, però ci ubichiamo nella dispensazione nostra, la dispensazione della grazia. Sì, perché la legge è stato un tempo, prima della legge non c'era legge. Seguite? Prima della legge non c'era legge, c'era fede. Fede, legge più fede, grazia più fede, sempre fede. Fede, parliamo del tempo di Abramo fu il padre della fede, non c'era né legge né grazia, pura fede. Poi è venuta la legge, e c'era la legge ma più la fede, perché senza fede non si poteva possedere la terra. Sì. Cioè non bastava soltanto avere la legge, bisognava accompagnarla con fede. Questo lo dice Ebrei, che non sono riusciti ad entrare per mancanza di fede. Sì. Vi ricordate? Sì. Per questo è importante che voi leggiate la Bibbia a casa, perché queste cose che io vi dico voi le dovete già conoscere perché le avete letto, altrimenti vi devo condurre ai versetti, non si può. Avremo bisogno almeno di 2 o 3 ore di culto, di predicazione, che a me mi farebbe un immensissimo piacere, ma non si può. Quando noi andavamo in Spagna, nel mai, erano 3 ore di parola, 3 ore di predicazione, 3 ore. E era un piacere, però non possiamo permetterci questo tempo. Okay. Fede, perciò prima della legge c'era fede e giustizia. Nel tempo della legge c'era legge più fede, e nel tempo della grazia c'è grazia ma con fede. Perché non è che perché io sono nella grazia posso fare quello che voglio, mai, come diceva l'Apostolo Paolo, non pensiate che perché avete la grazia potete usare la grazia come occasione per fare quello che volete, perché non funziona così la grazia. Sempre legge, ma la legge della libertà. La eterna, no? Cioè non è che non dice, sì, Gesù morì per i miei peccati. Io l'ho sentito, i miei peccati passati, presenti e futuri. Io posso pregare tutto quanto voglio, ormai Gesù ci ha pagato tutto, anche i futuri. No, non si può pensare così. Anzi, ci dobbiamo allontanare di tutta impietà, malvagità. Tutto quanto siamo in grado di farlo. Allora, Marco capitolo 11, versetto 22 dice: allora Gesù rispondendo disse loro: abbiate la fede di Dio, perché in verità vi dico che se qualcuno dirà a questo monte spostati e gettati nel mare e non dubiterà nel cuor suo, ma crederà che quando dice avverrà, qualunque cosa dirà gli sarà concesso. 24. Perciò vi dico, tutte le cose che domanderete pregando, credete di riceverle e le otterrete. Ma poi abbiamo altri 2 versetti che fanno parte dell'argomento, del contesto. Versetto 25. E quando vi mettete a pregare, se avete qualcosa contra qualcuno, perdonate, affinché anche il Padre vostro che è nei cieli perdoni i vostri peccati. Ma se voi non perdonate, neanche il Padre vostro che è nei cieli perdonerà i vostri peccati. Perciò sono collegati i 2 argomenti. Oggi noi cercheremo di utilizzare questi minuti che ci rimangono per parlare della fede. Versetto 22. Siamo Marco, Vangelo secondo San Marco, capitolo 11, versetto 22. Allora Gesù rispondendo disse loro: abbiate la fede di Dio. Mi piace questa versione qua perché la versione castellana dice abbiate fede in Dio, sì? Però è più corretto dire abbiate la fede di Dio, perché tutti hanno fede in Dio, credo, o no? La maggior parte, ma è nel profondo anche gli atei sanno che c'è un Dio, sì, nel profondo c'è un'idea così, c'è un filo di eternità, un filo proprio sottile di eternità. Deve essere un animale, un
cavernicola, un uomo delle carote, quello che dice no, Dio non esiste, io faccio quello che voglio, poi che mi venga quello che mi viene. È difficile, anche se qualcuno la ragiona così. Però di solito tutti hanno un concetto, un'idea, un pensiero di un Dio, sì? Perché quello è dell'uomo, dell'anima, dello spirito dell'uomo. Allora, credo che non è un problema avere fede in Dio. Parli con chi parli, religione che sia, anche gli animisti in Africa, quelli che invocano i demoni, sì? Stregoni, loro sanno che c'è un Dio, che c'è un'autorità, una deità, un creatore di ogni cosa. Sì, anche se poi contraddicono, no? Però è come che la persona non riesce a spiegare il fatto che c'è. Sì? Perché credere in Dio è qualcosa, ripeto, che ha a che vedere con l'uomo. Perciò è più corretto dire abbiate la fede di Dio, che non è la stessa cosa. Perché Dio ha, bueno, a ver, uno può dire che Dio ha fede, fede in cosa? Semplicemente stiamo dicendo che Dio è l'autore, sì? È il compitore della fede, perciò tutta la fede ha un inizio e la fine in Lui. Questo lo dice Ebrei, sì? No? Mezzi posti i vostri occhi in Gesù, autore e compitore della fede. Questo lo dice Ebrei capitolo 12. Questo è chiaro, no? Perciò, vediamo. Lo che stiamo dicendo è che Dio è il creatore della fede. Non stiamo dicendo che Dio abbia fede. Che cosa deve avere fede Dio? Sì. Se al di sopra di Lui non c'è nessuno. Noi dobbiamo avere fede in Lui. Siamo intelligenti, vogliamo utilizzare anche la nostra mente, i nostri pensieri, i nostri ragionamenti ci devono aiutare. Altrimenti crederemo tutto e non è conveniente credere tutto ciò che si dice. Dobbiamo usare un po' la logica in un aspetto. Perché dice abbiate la fede di Dio? Nel senso di che Dio si manifesta, si muove in una dimensione di fede. E noi dobbiamo entrare in quella dimensione di fede. Sì, la fede è generale. Sì? Cioè, è come una carreggiata, è come una corsia. Ci sono tante corsie. Per esempio l'umanesimo è una corsia di pensiero. La filosofia, sì? La volontà. La volontà è una corsia dove tu ti metti in mente quanti. Io sentivo nel cantiere, uno ha detto, non mi ricordo chi era che ha detto, che c'era un ragusano miserabile, però aveva un sogno del sogno americano, sì? E lui sognava di andare, perché abbiamo parlato di quella villa che c'è a Marina del Ragusa. Avete visto la villa, quella che c'è a Marina quando si entra, che è tutta di marmo, ci sono le colonne, c'è una villa proprio bellissima di un ragusano negli Stati Uniti. E si parlava proprio di lui, dice, sì, io lo conosco a questo qua, a questo compare qua. Sì, e che era uno che aveva il sogno americano, sì? Aveva il sogno americano. E diceva che quando non aveva la possibilità e gli hanno fatto una colletta, sì? Gli hanno pagato il biglietto agli Stati Uniti e negli Stati Uniti diventa un milionario. E qua invece proprio per terra totale. Ora per questo dico, anche il pensiero, anche la volontà è una carreggiata. Se tu dici io posso, io credo che ce la posso fare, io ce la farò, io farò di tutto di più affinché raggiungere questo obiettivo, lo raggiungerai. La volontà, mi sembra. Sì. Ora, lo che stiamo dicendo è questo, che la fede è come se fosse una carreggiata eterna, altissima, gloriosa,
è la fede, che non è la mente, non è quello che tu vuoi fare e che tu vuoi raggiungere, è l'obiettivo che tu vuoi realizzare per te. Stiamo parlando della fede. Per questo mi piace, perché il Signore è l'autore della fede, è colui che la rende perfetta. Sì? E i suoi propositi si compiranno sempre. Dio non si arrende mai, perché è Dio. Ma si vede che il modo, sì, di arrivare al proposito è uno solo, è la fede. E dietro la fede sicuramente viene la volontà. Ma non si può raggiungere il proposito senza fede. Per questo Gesù diceva abbiate la fede di Dio, cioè Dio ha un modo di vedere le cose, di progettare, sì? La sua mente, il suo cuore, i suoi disegni. E uno può entrare in quella dimensione di fede. Quando? È importante l'argomento. Vi chiedo qualche minuto di attenzione, perché è una chiave questo. Quando c'era stata la situazione di quel padre che ha portato il figlio posseduto e non c'era Gesù, stava pregando nel monte con alcuni discepoli, e quelli che erano rimasti stavano cercando di lottare e di aiutare il padre, ma non sono riusciti a liberare il bambino, il ragazzo. E viene Gesù, e Gesù sì riesce a liberarlo. Gli chiedevano: Signore, perché noi non siamo riusciti? E Gesù gli ha detto: perché questo genere non viene fuori se non è con preghiera e digiuno. Ma le ha rimproverato la poca fede. Ora, perché Gesù non aveva difficoltà per realizzare i disegni di Dio? Perché Gesù stava operando in questa tipologia di fede. Aspetta, noi possiamo avere una fede, però può essere una fede mentale. Una fede mentale non serve. Che significa una fede mentale? Una fede teorica. Se io leggo tutto qua, vedo, se leggo, ma come faccio ad applicarlo? È una fede mentale, è una fede razionale, sì? Ma noi dobbiamo fare in modo di poter accedere, e dobbiamo chiedere al Signore aiuto per entrare in questa dimensione di fede, della fede nella quale è l'habitat del Signore. Come Lui si muove nella luce e l'ambiente suo è la fede. Mi seguite? Però non è una fede umana, non è una fede religiosa, cioè non è un rito, cioè non è una messa, cioè non è una liturgia, è una fede vivente. E è spirituale, ci vuole lo spirito e ci vuole vivere nello spirito e camminare una vita di vita. Se noi riusciamo ad entrare in quella dimensione di fede, che si può, perché Gesù ha detto abbiate la fede di Dio, significa entrate in questo livello di fede, sì? E poi dice al versetto 23 cosa succede. Adesso lo vedremo, ma il punto è questo, è che dobbiamo considerare la realtà del fatto che ci possiamo muovere in questa dimensione, operare in questa dimensione dello spirito, che è la fede che proviene da Dio, nella quale Dio fa tutto e non è umana. La nostra mente ti dice no, ma è impossibile, ma per Dio niente è impossibile. Il versetto 23 dice: perché in verità vi dico che se qualcuno dirà a questo monte
spostati, gettati nel mare e non dubiterà in cuor suo, ma crederà che quando dice avverrà, qualunque cosa dirà, gli sarà concesso. Entonces está diciendo que dove si crea la fede? Dove si crea la fede? No, secondo questo versetto dice se non dubitate nel cuore. Perciò la fede si deve creare nel cuore, che può venire fuori attraverso una preghiera sicuramente, attraverso un'azione sicuramente. Però diciamo la casa, l'ambiente dove si crea la fede non è la mente, ma è il cuore. Perché col cuore si crede per la giustizia, dice Romano. Sì, nel cuore. E poi viene come risultato assimilata dalla mente. Sì? E si relaziona con la scrittura. Però tutto parte dal cuore. Per questo Gesù dice qua, versetto 24, versetto 23, e non dubiterà in cuor suo. Sì? Perché una cosa è ciò che tu pensi e un'altra cosa è ciò che tu credi. Ma se noi possiamo unire ciò che crediamo con ciò che pensiamo, niente sarà impossibile. Perché magari se tu credi con il cuore, però la mente ti dice un'altra cosa, no, fermati, non fare questo altrimenti avrai problemi qua, succederà quello là, ma tu eri pronto a farlo, in fede, credendo. Però la tua mente ti può dire fermati, non lo fare perché altrimenti saranno guai per te. E si può abortire la fede. Per questo dico sì, c'è il collegamento fra il cuore e la mente, per lo spirito. Noi faremo di tutto e di più. E Dio è fedele. Poi, versetto 24 è l'ultimo. Perciò vi dico tutte le cose che domanderete pregando, credete di riceverle e le otterrete. Ma per poter vedere miracoli abbiamo bisogno di muoverci in quella dimensione di fede. Ora, un altro elemento importante che vi lascio, che lo dice la scrittura, che la fede viene, dice Romani, dal udire. La fede viene dal udire. E udire cosa? Le notizie? Mediaset. Udire cosa? Le notizie del coronavirus, della situazione sanitaria del mondo. Udire cosa? Della parola. Sì? Sì? Dobbiamo fare in modo di riempire la nostra mente della parola, sì? Che Dio possa creare nel nostro cuore la fede e attraverso quella fede applicarla. Piano piano, metterla in pratica e poi le acque si apriranno. Sì? E il Signore sa tutto, sa come deve fare. Noi dobbiamo scoprirlo, però per scoprirlo veramente abbiamo bisogno di vivere in questo ambiente di fede. Questo è il principio, meditiamolo e crediamo che potremo fare molto di più con la fede di Dio. E la scrittura parla della fede di Cristo. Dice coloro che sono della fede di Cristo, perché anche Cristo opera nella stessa fede del Padre. Gesù non aveva problema in fare miracoli, perché Gesù con il Padre è uno e noi dobbiamo essere uno con Cristo e fare le opere di Cristo, che sono le opere del Padre. Amen? Signore benedica, vi lascio con questo principio eterno e crediate che per noi nulla sarà impossibile. Amen? Shalom.